Grazie a tutti. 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 Ancora te ne vai giù No, io ho chiaro che ne vanno giù Non mi era facile Il giusto Chimo Grazie a tutti. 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 la batteria. Grazie a tutti. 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 바 Богana. beh sei una testa di cazzo. 70% ce l'avevi. hai sbagliato. attenta là, occhio, occhio là, c'è lì, c'è lì, c'è lì, c'è lì, c'è lì c'è lì, c'è lì, c'è lì grazie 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 vai Baca come richiama Cannera? Cannera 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 La Panetta Lassa Raffatezza bella bravo Giavito e' un coglione, me lo dico io, e' un coglione e' un coglione chi e' Nicolò e' ? vai lì Albitro è più veloce Forza Albitro Bravo Nicola Nicola si batta le mani Patrizia Guarda Antonio Brava Mami Bravo Bravo Tomi Forza Tomi forza Chi è? Forza Leoni Bravo Nico Bravo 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 Brava Giambi! Non si può! Bravo Nick! Bravo Nick! Hai bevuto un po'? Si è scaricata? Ah questa prima si sta chiudendo! Bravo Nick! Bravo Nick! No! No! Aspetta Nick! Nick! Aspetta! Aspetta! Che è? Chi è? Chi è? Ma chi è che si fa tolto? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.